La mia vita è un istante, un'ora che passa, un momento che mi sfugge e se ne va. Tu lo sai, mio Dio, che per amarti sulla terra non ho altro che l'oggi. Ti amo, Gesù, tende a te l'anima mia. Sii tu il mio dolce sostegno, regna nel mio cuore, donami il tuo sorriso per un giorno solo. Per oggi, per oggi, che importa, Signore, se l'avvenire è oscuro? No, io non posso non pregarti per il domani. Mantieni puro il mio cuore, coprimi con la tua ombra e non sia che per l'oggi. Temo la mia incostanza se penso al domani e sento nascermi in cuore, noia e tristezza. Ciò che voglio, mio Dio, è la prova, la sofferenza e che sia per l'oggi. Dovrò ben vederti tra poco sulla riva eterna, o pilota divino, mano che mi conduci. Guida la mia navicella in pace fra le onde in tempesta e che sia per oggi. Lascia, o Signore, che mi nasconda nel tuo volto. Lì il chiasso del mondo sarà spento per me. Dammi il tuo amore, conservami la tua grazia e sia per l'oggi. Presso il divino tuo cuore, nell'oblio di ciò che passa, non temo più il nemico. Gesù, donami un posto nel tuo cuore. Per oggi, per oggi. Pani di vita del cielo, divina ocarestia, o mistero insondabile, frutto dell'amore, vieni, scendi nel mio cuore, Gesù. E sia per oggi. Santa, sacratissima vite, degnati di unirti a me e il mio debole tralcio ti darà i suoi frutti. Potrò offrirti, Signore, un grappolo dorato. Fino da oggi, io non ho che quest'oggi mio fuggitivo per darti in frutto d'amore questo grappolo di cui ogni chicco è un animo. Donami tu, Gesù, il fuoco di un apostolo e sia per oggi. Vergine immacolata, dolce stella che irraggi Gesù e che mi unisce a lui. Madre, lascia che io mi nasconda sotto il tuo velo. E sia per oggi, angelo custode, coprimi con le tue ali, rischiarmi con la tua luce. Dolce amico, guida i miei passi, vieni, ti chiama, aiutami. E sia per oggi voglio vedere Gesù, fuori da ogni nube e da ogni velo. Eppure qua giù gli sono tanto vicina. Il suo amabile volto non mi sarà nascosto che per oggi. Ben presto volerò a dir le sue lodi. Un giorno senza tramonto splenderà sulla mia alma. Allora canterò sulla cetra degli angeli. Canterò l'oggi eterno.